Tutto lo fai da tutto, tu ce lo fai tutto, vedi ancora, è da 50 anni che cerco di togliertelo, tu mi dici non ce la faccio e la tieni, allora apri la mano e tieni l'aperta, già meglio. Cambiate le coppie, si, si, qua dietro, qua dietro, qua dietro, qua dietro, qua dietro. Prega le gambe Ruggiretti, mandate dietro la palla Ferrazzi, se no siamo due o senza. C'è la palla addosso Ruggiretti. Spingo! Balla! Mezzo il centro del campo, che so, è mille uguali. Fai un po' l'attività. Sì, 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 vado. Buona palla corta, parola roccia, se posso esercizio la palla corta. Grazie. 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 Ora si viene indietro, testa indietro. Grazie. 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 Grazie.